Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Allora, oggi voglio recensirvi, voglio parlare un pochino di Nerd Fitness. L'autrice del libro, di cui non so pronunciare il cognome, quindi eviterò proprio anche solo di provarci, come è scritto sul retro, è una psicologa e psicoterapeuta. Lo specifico perché nel momento in cui andrò a criticare determinate cose, voglio che voi sappiate chi è che ha scritto questo determinato libro, perché è anche importante il contesto di chi scrive che cosa. Questo libro è venduto come una sorta di guida, come una sorta di aiuto per poter fare delle scelte più sane di vita per le persone appunto nerd. Questo libro l'ho acquistato col bonus cultura su Amazon, vi lascio il video del bonus cultura nelle schede e se vi dovesse interessare acquistarlo ve lo lascio nell'info box. Nonostante si tratti di una guida, quindi tendenzialmente dovrebbe avere i capitoli disconnessi tra di loro, quindi teoricamente potresti leggere tutti i vari capitoli in modo separato, l'autrice ha deciso di collegarli, tant'è vero che per legarsi di più ai nerd ha creato l'indice mettendo dei livelli. Quindi abbiamo il livello 1, il livello 0 che è una prefazione, un altro livello 1 per qualche motivo, fino al livello 13. Avendo poi un paio di capitoli extra. Riguardo i capitoli c'è un piccolo discorso da fare. Diciamo che potremmo dividere i capitoli in tre categorie diverse. La prima è quella con degli esercizi, quindi prova a fare questo, prova a fare quell'altro. Poi ci sono i capitoli informativi, diciamo, quindi quelli che io personalmente ho trovato più interessanti, con dei dati, delle informazioni, e poi ci sono gli esercizi di respirazione, che sono gli unici che devi guardare in ordine cronologico. Quindi direi di partire proprio con questi ultimi. I capitoli sulla respirazione. Allora, parto dal presupposto che io personalmente sono scettica nei confronti degli esercizi di respirazione. Questo perché ho provato per un sacco di anni e non è mai funzionato neanche uno. L'unica cosa interessante riguardo alla respirazione che viene trattata si trova nel primo capitolo, dove fa un'analisi tra la differenza tra la respirazione toracica e la respirazione addominale, dando alcuni punti, alcuni esercizi per capire la differenza proprio a livello funzionale e anche la differenza per riconoscere uno l'altro. E secondo me è l'unica parte interessante riguardante la respirazione, proprio perché la respirazione, gli esercizi di respirazione non funzionano per tutti, perché vanno a tipo di persona, ovviamente. Quindi per una persona come me, sulla quale non funzionano gli esercizi di respirazione, tra l'altro ho anche il setto nasale deviato, quindi faccio anche fatica a respirare già di mio, comunque, e quindi le ho lette, ammetto di averle lette tra le righe senza stare lì ad analizzare, a leggere tu. Tra l'altro, vabbè, all'interno del libro sono presenti queste fasce con dei messaggi un pochino più importanti, con Pac-Man, poi c'era, questa credo che sia o un paddone della Wii U, è un po' strana, forse è il paddone della Wii U. Comunque, e volevo porre l'attenzione su questo esercizio dove ho scritto una nota. Qui a lato ho scritto una nota. Questo esercizio dice prendere due sfere nel palmo della mano e farle ruotare prima in un senso e poi nell'altro. Bla bla bla. E il mio commento è: dove le prendo due sfere, scusa? Ed effettivamente me del passato non hai torto. Per quanto riguarda le parti con esercizi, escludendo appunto quelli della respirazione, non sono né positivi né negativi. Secondo me va molto a persona e va molto a mettersi in gioco da soli. Per quanto riguarda la parte invece informativa, è stata molto interessante, mi è piaciuto molto. In particolare vi mostro, ed è il capitolo 4 sull'alimentazione. Questa parte, vedete, miele, latte, marmellate, cacao, che sono, insieme ad altri perché è una lista, gli alimenti che vengono, tra virgolette, venduti mediante il marketing come cibi salutari, che in realtà non lo sono così tanto. E qui viene anche detto non solo quello, ma anche il perché. Poi nella parte successiva, sempre appunto in questo capitolo sull'alimentazione, che secondo me è stato veramente il top di questo libro, ci sono queste pagine in cui abbiamo una lista di possibili cambiamenti che possiamo fare all'interno della nostra dieta, che non modificano in modo eccessivo, tant'è vero che l'introduzione al capitolo parla proprio del fatto che in realtà molto spesso non esiste un solo tipo di alimentazione corretta, perché varia in base alle tue abitudini. Quindi questo capitolo sul cibo è stato il mio preferito in assoluto, un capitolo che mi sono letta molto volentieri e che sicuramente riguarderò nel corso del tempo, che secondo me dovrebbe essere il traguardo finale di questo libro. Il traguardo finale dovrebbe essere farti venire voglia di leggerlo più di una volta per riguardarti le cose. Poi c'è una parte che è questa di yoga. Io ho una sola domanda: perché c'è una signorina? Per tutto il libro si capisce da determinati dettagli
che è destinato a un pubblico prettamente maschile. Quindi perché mi metti lo yoga con una donna? Non si parla delle donne, l'unica cosa in cui se ne parla è lo yoga. Mi sembra un po' sessista come cosa. Poi c'è la parte finale, quei 2 capitoli extra, in cui viene fatto il classico consiglio che io non sopporto, quello mettiti 5 minuti della tua giornata e pensa delle cose felici, fatti la happy jar e ci metti dentro i bigliettini con le cose belle della giornata, eccetera eccetera. Io quelle robe non le sopporto perché non funzionano. Se io ho un effettivo bisogno perché la mia giornata altrimenti non riesco a viverla come una giornata positiva, vuol dire che io mentalmente non sto bene, e non è un insulto, perché lo dico per esperienza. Io, tutti i giorni, pensare soltanto alle cose felici non ci riesco, perché il mio cervello non funziona così. Tant'è vero che io vado da una psicologa per risolvere questi miei problemi, ed è così che dovreste fare. Se sei depresso, se soffri di depressione, se sei triste, se sei angosciato, se non riesci a goderti la giornata, non serve a niente scrivere su un foglietto oggi il mio cane mi ha dato un bacino. Non mi serve a niente, perché non mi cambia la giornata, non me la cambia per niente. Io potrei sedermi adesso, pensare a tutte le cose positive della mia vita e comunque starei nel modo in cui sto, perché è una cosa che non decido. Io non è che decido, mi sveglio la mattina e dico ah ok, oggi sono triste, ed una persona che è una psicologa dire una roba del genere è veramente, non so neanche come descriverlo, è sicuramente non professionale e non è sensato. Non è sensato dare un consiglio del genere quando, se una persona ha delle difficoltà di quel tipo così tanto gravi, ha bisogno di farsi vedere da una persona, da un esperto. Meno male che è il suo mestiere, meno male. Su questi argomenti io mi innervosisco e mi scaldo molto facilmente. Questo perché in questo momento storico, nella nostra società, si sta iniziando a pensare che sia una cosa normale non essere normali o non stare bene, e si inizia a romanticizzare tutte quelle cose negative che non dovrebbero esistere, tutti quei disturbi che le persone hanno, come l'anoressia, come la bulimia, come l'obesità, come la depressione, come qualsiasi altro tipo di disturbo. Cosa vuol dire che si romanticizzano? Significa che si inizia a dire ah, però te sei anoressica, però sai, sei molto forte comunque a continuare nella tua scelta di no, le devi dire sei anoressica, non si fa, il tuo corpo non ce la fa, non vedi che sei uno scheletro, non ti fa bene, sei malata fisicamente, hai qualche tipo di disturbo nel cervello e non è un insulto, vai a farti curare perché è un disturbo. L'anoressia è un disturbo, come la bulimia è un disturbo, come l'obesità è un disturbo, come la depressione. Non sono cose che devono essere considerate normali. Non devono neanche essere oddio, sei anoressica, stammi lontano che mi contagi. Oppure non voglio essere tua amica perché sei anoressica. No, bisogna dire ok, hai questo disturbo, non sei la prima, non sarai mai manco l'ultima. È normale che tu possa avere questo disturbo perché sei umano, però fatti curare, ok? Questo bisogna fare. Non serve a niente farsi la jar dove ci metti dentro i 2 messaggini contenti della giornata. Non te ne fai niente. Perché se sei una persona che a malapena si alza dal letto e spendi magari più di 10 ore, più di 12 ore al giorno al computer giocando ai videogiochi, non perché tu voglia, ma perché fuori dai videogiochi tu ti senti nessuno, hai un disturbo, hai un problema. Ce l'hai tu come ce l'ho io, come ce l'hanno un sacco di altre persone. Non dico che sei anormale o che sei sbagliato. Dico però che i disturbi vanno curati, perché se una persona ha il diabete non è che continua a vivere tranquillamente, no, prende precauzioni per il suo diabete, va a farsi curare, va a farsi vedere da un medico. I disturbi mentali sono esattamente come i disturbi fisici, identici. Quindi sentire queste parole da una psicologa, dove non viene citato neanche una volta quello che mi sarei aspettata da una psicologa, era un piccolo capitolo, poteva anche essere l'ultima pagina finale del libro, scrivendo: ti sei mai chiesto come mai spendi 16 ore al giorno a giocare ai videogiochi? Lo fai perché ti piace, lo fai per passione o perché ti senti inutile nel momento in cui stacchi dai videogiochi? Perché se ti senti inutile puoi avere dei disturbi, quindi mi raccomando vai da uno psicologo. In moltissimi stati, nell'intera Europa la sanità è gratuita, in Italia esistono persone che vi possono aiutare gratuitamente, quindi vai a farti aiutare. Se soffri di pensieri suicidi, questo è il numero di aiuto
per le persone che soffrono di problemi di pensieri suicidi. Vai da una psicologa. Perché non è presente questa cosa? Però cosa mi dici? No, ma se ti senti triste, che fai fatica ad alzarti dal letto, non ti viene voglia di uscire, di farti delle amicizie, e fai una boccettina dove ci scrivi 2 messaggi contenti. No, è il messaggio più sbagliato che può passare. E l'ho capito io, che ho quasi 20 anni, 19, questa signora che non so quanti anni ha, ve lo scriverò qua da qualche parte. Tu puoi veramente dirmi una roba del genere? La mia psicologa non lo direbbe mai. Poi le dico, guardi, io sono triste, non riesco ad alzarmi dal letto, e lei il consiglio che ti dà? Cioè sì, dai, fatti una scatolina dove scrivi 2 messaggi contenti al giorno, sono 50 euro. No, anche qui, ad esempio, nella sinossi presente dietro, una delle prime righe è: riuscite a essere social solo attraverso i media? Non c'è problema, finalmente qualcuno che ha pensato a voi. Bene, raga, ve lo dico io che ho 19 anni, ve lo dico io che non sono nessuno, ma sono sicura di avere ragione. Se riuscite a farvi amicizie ed avere rapporti umani soltanto all'interno dei social media su internet, avete un problema, ok? Perché non funziona così il mondo. Non c'è niente di male a farsi degli amici online. Io per primo ho avuto anche una relazione a distanza, quindi figurati. Però nel momento in cui io esco di casa, vado a lavoro, vado a studiare, vado di qua, vado di là, ho dei rapporti umani con altre persone. Se non riuscite ad avere questi rapporti umani avete un problema, ok? E non c'è niente di male, perché nel 2020 è una cosa normale. Si sta avanzando con la tecnologia, alcuni fanno un po' più fatica rispetto ad altri ad avere rapporti umani. Io sono la prima, ok? Però io nel momento in cui vado a scuola faccio delle amicizie a scuola, ok? Detto questo, per quanto riguarda il punto di vista di come è scritto, allora, io non conosco l'età di questa donna, come ho già detto, ma ipotizzo che questa signorina abbia tra i 35 e i 40 anni minimo, secondo me. Questo perché lo leggo e lo vedo da come scrive, nel senso che le sue introduzioni ad ogni capitolo sono molto interessanti e ben scritte, sono totalmente separate dal contesto, perché va a prendere ogni volta una citazione che può essere di un libro, può essere di un racconto, quindi dà un punto di partenza, un esempio che poi permette di continuare il discorso, continuare l'introduzione. Fa un'introduzione per arrivare fino al problema finale. Capisco che questa signora tendenzialmente non è giovane da queste cose. Allora, come ho già detto, appunto, ad esempio, qui c'è Pac-Man, qui c'è Mario Bros, e ok. Ma poi avevo evidenziato una parte, adesso la cerco. Allora, questo è il primo capitolo in cui ci introduce all'idea di poter migliorare, di poter sempre migliorare noi stessi. Per definire noi che potremmo migliorare, la parafrasi che fa, la similitudine che fa è: potrebbe il sistema avere prestazioni migliori? Decisamente sì, è possibile aggiornarlo. Tramite aggiornamenti di software più o meno impegnativi delle tue mani, per esempio, può arrivare a suonare uno strumento, eccetera, eccetera. E io infatti ho fatto una nota laterale scrivendo: cerca di avvicinarsi al lettore usando il suo vocabolario. Ma non ha senso perché nerd, nel mondo attuale, in questo momento, non significa più quello che smanetta tutto il giorno al computer per programmare. Quello era il nerd degli anni 90. In questo momento storico, il nerd è un'altra tipologia di persone. Un sacco di persone che conosco, che giocano ai videogiochi tutto il giorno, non sanno programmare. Io, che sono un perito informatico, so programmare, gioco ai videogiochi, e comunque questa mi ha solo fatto, proprio, potremmo descriverla col termine cringe, cioè quella sensazione di leggere qualcosa e di sentirti tu in imbarazzo per chi l'ha detta o per chi l'ha fatta. Mi sento io in imbarazzo per questa signora che si trova talmente fuori da questo mondo e probabilmente non si è neanche così tanto interessata a entrarci, ma è rimasta superficiale, da fare similitudini comunque anche abbastanza noiose e già viste 1000 volte. Nonostante ciò, appunto, le introduzioni sono molto interessanti e in generale il libro può avere, in base a come viene letto, può essere positivo o negativo. Secondo me in generale, tranne la parte finale su cui mi sono scaldata, di cui abbiamo già parlato, tutto il resto del libro, bene o male, può essere tranquillamente utile, tranquillamente seguibile. Se lo leggete con la consapevolezza che comunque questi consigli arrivano da una persona molto più adulta e comunque appunto alcuni consigli sono un po' sfalsati dalla realtà, si può leggere tranquillamente. Quindi niente, fatemi sapere se voi l'avete letto, se lo leggerete, fatemi sapere anche di che cosa ne pensate riguardo alle cose di cui ho parlato, e qui non ci sono spoiler, quindi possiamo parlare di tutto. Vi ricordo di iscrivervi, di attivare la campanellina per avere le notifiche, e niente, noi ci vediamo al prossimo video.